E rimaniamo nel clima natalizio con Happy Christmas, un brano composto e registrato da John Lennon e Yoko Ono, pubblicato come singolo natalizio il 6 dicembre 1971 negli Stati Uniti. Con questo brano la nostra banda si congela da tutti quanti voi augurandovi un felice sereno Natale. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.